Sono nato e cresciuto a Sesto San Giovanni, che è la città delle fabbriche, però ho sempre avuto uno strano talo, una strana passione, che era quella dell'agricoltura. Questa passione qui l'ho portata avanti, quindi ho mollato il comune di Sesto e sono venuto a lavorare in Valle di Scalve. La vita in montagna non è mai piatta, siamo in un gioco di parole, ma è così, tutti i giorni è diverso, c'è poca monotonia in montagna. Qua è scesa tutta l'acqua che è fuoriuscita dalla diga. Qua è scesa tutta l'acqua che è fuori. Qua è scesa tutta l'acqua che è fuori. Grazie a tutti